Stamani il candidato sindaco Andrea Cirino presenta gli assessori a lui collegati. Si tratta del dottore Domenico Incardona, un dirigente della Procura della Repubblica di Agrigento, e del dottore Farauto, un libero professionista, un commercialista, tributarista, e del dottore Enzo Scalzo, un dirigente dell'ispettorato agrario. Tre persone che mi affiancheranno, che insieme a me cercheranno di risolvere i problemi della città. Il dottore Incardona avrà la delega del personale, il dottore Scalzo avrà la delega del verde pubblico, mentre il dottore Farauto avrà la delega delle attività produttive. Quindi stiamo cercando di portare avanti un programma affinché Agrigento ritorni alla normalità. Noi ci stiamo presentando con la nostra faccia, a differenza di altri che si nascondono dietro le liste civiche. Il signor Ferretto è il candidato del ministro Alfano, lo ha dimostrato ieri nominando la sua giunta. Chiaramente noi andiamo a testa alta, non abbiamo scheletri dentro l'armadio. Sarebbe opportuno che i nostri competitor si presentassero alla città effettivamente dicendo chi sono i suoi sostenitori. Noi come sostenitori abbiamo soltanto la città, il popolo agrigentino, che insieme a noi vuole portare alla normalità, come dicevo prima, la città di Agrigento. Lei ha la delega al personale, quale sarà il suo progetto, cosa pensa di fare in caso di elezione del sindaco Cirino? Il nostro compito è di ridare motivazione alle persone che lavorano nel comune, per far sì che accanto a una classe politica che mi auguro sia di livello, ci sia anche una classe burocratico-amministrativa competente e all'altezza della situazione. Lei avrà la delega al verde pubblico, ecco, cosa pensa di apportare? Mettere la mia professionalità, perché sono un funzionario dell'ispettorato agrario, al servizio della città, e dove in un settore dove io da 35 anni svolgo questa mansione, dove diciamo sono una certa professionalità acquisita. La città è sotto l'occhio di tutti, è sporca e da parecchi anni non si fa una manutenzione sicuramente straordinaria. La mia idea qual è? Di varare un progetto organico con il personale del comune, con le poche risorse, stipulando delle convenzioni con degli enti che hanno finalità affini, come potrebbe essere la Forestale o l'ESA di Agrigento, per varare un progetto organico partendo dai quartieri a ripristinare tutto quello che è il verde pubblico, che di fatto è abbandonato. Lei è l'assessore designato alle attività produttive, eventualmente verrà eletto Cirino sindaco, cosa pensa di fare? Abbiamo bene o male avvertito l'esigenza di risolvere una problematica in relazione alle informazioni, a tutte quelle informazioni su requisiti soggettivi ed oggettivi che l'aspirante imprenditore deve possedere nel momento in cui deve comunicare una SCIA, ossia la dichiarazione di inizio attività, ma anche in relazione a tutte quelle opportunità di finanziamento che oggi esistono, perché anche il reperimento di fondi è una problematica iniziale di chi vuole svolgere un'attività di impresa. La nostra idea è quella di determinare un'amministrazione comunale che sia a misura d'uomo, cioè sia un'amministrazione vicina alle esigenze del cittadino nel momento in cui è imprenditore, un cittadino quando invece è quello che deve pagare la bolletta dell'acqua, quando deve semplicemente pagare la tassa per lo smaltimento dei rifiuti, ha un'esigenza generale di amministrazione comunale.